A Milano ogni abitante dispone di 18,1 metri quadrati di verde urbano a testa, a fronte di una media italiana di 32,8. È quanto emerge da un'analisi della Coldiretti regionale sulla base di dati Istat in occasione della nuova allerta inquinamento in Lombardia che domani, martedì 28 gennaio, farà scattare le misure temporanee antismog di primo livello nei comuni con più di 30.000 abitanti e in quelli aderenti su base volontaria nelle province di Milano, Monza e Brianza, Cremona, Pavia, Bergamo, Como, Lodi, Varese e Mantova. Milano è messa malissimo, siamo il fanalino di coda con 18 metri quadri di verde pubblico per abitante, abbondantemente staccati dagli altri capoluoghi di provincia e staccatissimi da Sondrio che grazie alla sua collocazione ha ben 297 metri quadri per pro capite. Nella lotta allo smog occorre intervenire in modo strutturale e non è possibile continuare a rincorrere le emergenze. E bisogna assolutamente tentare di fare qualcosa perché sennò le misure di blocco del traffico a singhiozzo non risolveranno nulla. Come ha detto anche il CNR, il problema non sono tanto le automobili ma sono i riscaldamenti e l'inquinamento quello derivante dalle attività produttive. Certo che per contenere le polveri sottili e la CO2, le emissioni di CO2, a prescindere da dove arrivi la fonte, da quale sia la fonte di inquinamento, bisogna incrementare quello che sono le piante messe a dimora e il verde pubblico, perché solo i vegetali riescono in qualche modo a catturare e sequestrare sia la CO2 che le polveri sottili, che sono i due elementi più dannosi sia per la salute pubblica che anche per i dati dell'ambiente.